Appuntamento con la storia, ritorno al passato per un grande futuro. Il Gera domani è l'occasione di conquistare la Serie D e dunque di tornare in un campionato semi-professionistico. La Serie D non è altro che la C2 di un tempo. Sarebbe per la formazione bianca-azzurra la quinta promozione di seguito. Si è ripartiti nel 2011 dalla terza categoria dopo la cocente delusione della mancata iscrizione in C1. E dai campi di periferia di paesini sperduti la truppa preseduta ad Angelo Tuccio ne ha fatta di strada. Adesso finalmente all'orizzonte c'è il calcio che conta. In sostanza si marcherà lo stretto di Messina. Approdando in Serie D si giocherà contro squadre che rappresentano capoluoghi di provincia e dal passato glorioso. Senza dimenticare le compagini che retrocederanno dalla Lega Pro. Per andare in Serie D si deve solo vincere domani con il Cusso Palermo. Potrebbe bastare anche un pareggio se la Sangataldese, che accusa un ritardo di due lunghezze, non dovesse conquistare Bottino Pieno a Paceco. Conoscendo però la mentalità dei ragazzi del tecnico Totò Brucculeri si andrà in campo solo per i tre punti. Attendere notizie dal campo trapanese non serve. È giusto sottolineare che l'impegno che attende il Gela non è facile perché gli avversari del Cusso si giocano le ultime chance per non retrocedere in promozione. Dunque sarà una vera e propria battaglia. Il Gela però gioca in casa davanti ai propri tifosi e sarà uno spettacolo nello spettacolo. In settimana i supporters biancazzurri hanno lavorato a lacrementi al fine di allestire una coreografia da brividi. Biglietti per accedere allo stadio ne sono rimasti pochi. Si prevede il tutto esaurito. Il Vincenzo Presti si colorerà di bianco-azzurro. La gara avrà inizio alle 16 e poi alle 17.45 sarà festa, almeno questo è l'auspicio. Una festa che interesserà Gela tutta. Dallo sport si può e si deve rinascere. Lo sport ed in particolar modo il calcio rappresenta il traino da qualsiasi angolatura lo si vede. Ricominciamo dalla Serie D. Conquistiamola. Il traguardo è vicinissimo. Ultimo sforzo e poi tutti a brindare.